L'ordine fuori rispetto all'ordine dentro E' proprio questo che mi fa paura Smettila dai, cominciamo Qual è il sogno della tua vita? Fare la farmacista Aspetta, aspetta Non ti ho chiesto che lavoro vuoi fare Ti ho chiesto qual è il sogno della tua vita E ho sentito e ti ho risposto Voglio fare la farmacista Come mia madre Abbiamo la più antica farmacia di Spoleto Era di mio nonno Guarda che è un lavoro bellissimo Sì, come no Senti, è un lavoro sicuro E poi vuoi aiutare un sacco di gente Incontri un sacco di vecchi Vecchi, scommetto Non solo Vabbè Le persone anziane sono la maggior parte Ma che c'è di male? Ma come che c'è di male? Ma scusami ma Guarda Ci sono solo foto con i tuoi genitori Poi Titanic Ma tu non eri nemmeno nata quando è uscito Titanic? Ma che c'entra? È un bel film Anche se piace a mia madre Va bene, lo ammetto Voglio bene i miei genitori Anche io ti voglio tanto più bene tesoro Ecco un po' di limonata Che c'è? È buona la limonata Grazie a tutti Grazie a tutti